Dalla lista manca solo Verona, perché tutte le altre province venete, Rovigo compresa, hanno vissuto chi più chi meno il problema delle frane a causa dell'intensità delle precipitazioni piovose o nevose che hanno caratterizzato lo scorso inverno e comunque tutta l'annata appena conclusa. I 2 milioni di euro stanziati dalla Regione Veneto nella sua prima riunione di giunta dell'anno serviranno proprio a questo, ad intervenire con opere di sistemazione forestale per mitigare il rischio di fenomeni franosi in aree di competenza comunale, situazioni diffuse che hanno provocato un vasto insieme di criticità che potrebbero rendere ancora più grave il rischio idrogeologico in un territorio già fragile. Come al solito però la coperta è corta e i problemi più vasti e gravi di quanto le finanze pubbliche possano sostenere e quindi questi denari provvidenziali verranno comunque destinati a quei fenomeni franosi che rappresentano oggettive problematiche anche per l'incolumità pubblica, precisa l'assessore competente Maurizio Conte, sulla base delle diverse richieste dei comuni. Richieste che ovviamente sul fronte della salvaguardia idraulica sono costanti, visto il susseguirsi delle emergenze. Per questo c'è chi, come il Comune di Padova, spera di poter accedere anche a fondi più consistenti per le manutenzioni ordinarie, che da sole potrebbero evitare le conseguenze più pesanti delle bombe d'acqua che hanno allagato la città varie volte nel 2014. Su quello che riguarda la programmazione, questa amministrazione ha idee chiare, ovvero la progettualità e la messa in opera di strutture anche di grande respiro, come questo scolmatore di Padova Ovest, come la vasca di eliminazione su San Gregorio Forcellini, che però prevedono un iter burocratico e poi una finanziabilità che vede nel tempo, e su questo magari ci inseriamo anche sulla legge di stabilità che dovrebbe prevedere grosse possibilità di finanziamento e deroghe al patto di stabilità per gli investimenti sulla salvaguardia ambientale, sulla salvaguardia del dissesto idrogeologico. E poi ci sono gli interventi di urgenza, quelli fatti sulla manutenzione della città, che sono la pulizia degli scogli, dei fossati, ovvero la risezionatura e quindi la pulizia dei fossati che possono contenere più acqua, e la pulizia delle caditoie che è da anni che non veniva fatta. A me viene in mente quando c'è stato il brutto tempo a luglio scorso, che siamo andati a fare delle pulizie dei caditoie dove l'acqua non era decorsa via, cioè su zona Altichiero, e abbiamo trovato dentro l'asfalto. Quella strada era stata asfaltata 7 anni prima, quindi vuol dire che il caditoio non era pulita da 7 anni.